Sul sipario! Sul sipario e l'applauso al maestro Peppino Di Capri! Grande Peppino! Ciao! Che la facciamo? Sei elegantissimo! Peppino Di Capri! Sì! Prego Peppino, accomodati pure! Finiti pure! Mi metto qui eh! Gianni si mette qui vicino a te! Ti vogliamo ascoltare! Anche tu puoi rimanere! Grazie! Grazie! Che già eri di un altro, ricordi c'era stato un invito, stasera si va tutti a casa mia. Così cominciava la festa e già ti girava la testa, per me non contavano gli altri, seguivo con lo sguardo. Solo te! Se vuoi, ti accompagno se vuoi, la scusa più banale è rimanere solo io e te. Ma io, io devo festeggiare la fine di un amore, cameriere John Paul. La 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 la... La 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 la... Yeah! Peppino Di Capri Signore e signori Il maestro Peppino Di Capri Standing ovation meritatissima per Peppino Di Capri Tu e il festival Avete un legame fortissimo Hai partecipato a 15 Aspetta che prendo il microfono 15 volte Eccovi Peppino Scusa Hai partecipato a 15 volte Sì esattamente a 15 volte Hai vinto due volte Sì ho vinto due volte Però la canzone che più mi ha dato soddisfazione in quel periodo è stata Un grande amore e niente più Bello Com'era? Com'era? Io e te No com'era? Io e te Un grande amore e niente più Io e te Le nostre corse fino laggiù Eccetera eccetera Allora Peppino scusami Ti volevo dire che Il sindaco Alberto Biancheri Il sindaco di Sanremo E l'assessore al turismo Giuseppe Faraldi Ti vogliono con grande gioia Consegnare il premio Città di Sanremo Alla carriera Ovviamente Per Peppino Di Capri Prego Alberto Buonasera Buonasera a tutti Ok Viete qua Ok Caro Ama Caro Gianni E' un grande onore Per la città di Sanremo Consegnare il premio Al patrimonio Possiamo dire La musica italiana Veramente E' un grande Di fronte Da parte di tutta la città Da parte ovviamente Del direttore artistico Da Gianni Morandi Da tutto il teatro Da questa meravigliosa orchestra Siamo onorati Di consegnare il premio Città di Sanremo Questo Peppino è tuo Devono fare le foto I fotografi Ok così Anche i fiori di Sanremo Ok Fotografia Premio Città di Sanremo Alla carriera Per il grande Peppino Di Capri Sì Ti tengono tutto loro Poi lo consegniamo I fiori di Sanremo Grazie E' da tempo Che aspettavo Questo momento Ed è arrivato Meglio tardi Che male Grazie mille Grazie Sanremo Grazie Peppino Grazie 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 E ci vediamo Tra pochissimo Con la gara Del 73esimo Festival della canzone Italiana Grazie Grazie